Ciao a tutti, benvenuti a Il Cuore d'Italia. Oggi vi racconterò di un giorno speciale che ogni estate ferma l'Italia intera. Un giorno sospeso tra storia, fede, vacanza e identità. Arriva il caldo, le città si svuotano, le strade diventano silenziose, i treni partono pieni, le spiagge si riempiono e si preparano i pranzi al sacco. È Ferragosto che bussa alle porte d'Italia. In quel momento preciso sembra che tutto il paese si fermi. Ogni anno, sempre lo stesso giorno. Ma da dove nasce questa pausa collettiva? Perché ancora oggi milioni di italiani la vivono come un rito, quasi senza pensarci. Questa è la storia di quel giorno. Un giorno che esiste da 2000 anni e che, in modi diversi, ha attraversato imperi, religioni, governi e generazioni. Solo conoscendo il suo passato possiamo capire perché è ancora così presente. E solo alla fine scopriremo quanto racconta di noi. Tutto comincia nell'antica Roma, in un tempo di cambiamenti profondi. L'anno è il 18 avanti Cristo. Dopo anni di guerre civili, Roma ha un nuovo volto. Al potere c'è Ottaviano, il figlio adottivo di Giulio Cesare. È giovane, intelligente e ambizioso. Vuole portare ordine, stabilità e pace. Vuole essere ricordato come il fondatore di una nuova epoca. Il Senato gli dà un nome speciale, Augusto, cioè consacrato dagli dei, venerabile. Un titolo che non è solo politico, ma quasi sacro. Augusto capisce una cosa fondamentale. Per costruire un nuovo impero non bastano le leggi e gli eserciti. Serve anche creare una nuova cultura, un nuovo senso di appartenenza. E cosa unisce più delle feste? Nel mese di Sextilis, a fine estate, la tradizione romana prevede già alcune celebrazioni legate al mondo agricolo. I campi sono stati raccolti, il grano è nei granai, l'uva è quasi pronta. È il momento perfetto per riposarsi, ringraziare gli dei e fare festa. Le consualia sono dedicate a Conso, il dio dei depositi di grano. Si tengono corse di cavalli nei circhi, si offrono doni nei templi. Le vinalia rustica onorano il vino che verrà e le nemoralia, celebrate presso il lago di Nemi, sono dedicate alla dea Diana. Augusto decide di unire tutte queste celebrazioni in un'unica festa ufficiale, le Feriae Augusti, cioè le vacanze di Augusto. È una scelta politica e simbolica. Una pausa imposta dallo Stato, valida per tutti. I lavoratori agricoli possono finalmente riposare. Gli schiavi ricevono un giorno libero. I padroni offrono qualche moneta o del cibo. Il messaggio è chiaro. L'imperatore è vicino al popolo. E proprio in suo onore, il mese di Sextilis cambia nome e diventa Augustus, agosto. Durante le feriae, Roma si trasforma. Le strade si riempiono di persone, i mercati vendono dolci speziati e fichi secchi. Le famiglie escono di casa per assistere ai giochi nei circhi. I cavalli da corsa vengono decorati con nastri e fiori, mentre i bambini portano ghirlande sulla testa. È estate piena, il sole è alto e nell'aria si mescolano il profumo del pane caldo, gli aromi delle spezie e le risate dei bambini. Nei villaggi dell'impero, la festa prende forme più semplici ma cariche di significato. I contadini si siedono all'ombra degli ulivi, condividono pane e vino, raccontano storie ai più giovani. In alcune zone si accendono fuochi serali intorno a cui si danza e si canta. La terra ha dato i suoi frutti
ed è tempo di ringraziarla. Il lavoro si ferma, la vita rallenta. Per un giorno il tempo sembra davvero appartenere a tutti. Anche nelle province più lontane dell'impero, in Gallia, in Ispania, in Egitto, la notizia della festa imperiale si diffonde. I governatori locali organizzano celebrazioni pubbliche, spesso dedicate alla figura di Augusto. Si tengono giochi, spettacoli, banchetti. L'eco dell'autorità imperiale arriva ovunque. Anche i soldati, negli accampamenti di confine, celebrano con una coppa di vino e un brindisi alla Roma eterna. Ma dietro la festa c'è anche un disegno preciso. Augusto usa le feriae per rafforzare il culto della sua persona. Ogni celebrazione diventa un'occasione per ricordare chi è il padre dell'impero. Viene costruito un immaginario collettivo. L'ordine nasce grazie all'imperatore, la pace è un suo dono e il riposo del popolo è la sua generosità. Con il tempo, la festa si ripete ogni anno, entra nel calendario romano, si diffonde nelle abitudini, si tramanda. È così che una data, nata come espressione politica, diventa parte dell'anima del popolo. Anche quando i secoli cambieranno, anche quando l'impero lascerà spazio a una nuova fede, quel giorno d'estate continuerà ad avere un significato speciale. E proprio da lì parte un altro viaggio, quello spirituale, che trasformerà le ferie Augusti in qualcosa di nuovo, senza cancellare ciò che erano. Perché anche la fede, quando arriva, prende ciò che esiste e lo illumina in un altro modo. Quando l'impero romano comincia a cedere e i suoi dei vengono dimenticati, qualcosa rimane. Le abitudini, i ritmi, i giorni segnati nel cuore della gente. Le feriae Augusti, anche senza più templi o imperatori, continuano a vivere. Nessuno le cancella davvero. Cambia solo lo sguardo con cui vengono vissute. Nel IV secolo, il cristianesimo diventa religione ufficiale dell'impero. Le persecuzioni finiscono, le chiese si costruiscono, le celebrazioni si moltiplicano. Ma la Chiesa sa che per guidare il popolo non basta proporre il nuovo. Bisogna anche accogliere ciò che esiste già, interpretarlo in modo diverso, dargli nuova luce. Così, molti giorni festivi legati alle consuetudini antiche vengono trasformati e inseriti nel calendario liturgico, conservando la loro forza simbolica, ma arricchiti di significato spirituale. È in questo spirito che il 15 agosto assume una nuova identità. Inizia a diffondersi, in diverse comunità cristiane, l'usanza di dedicare questa data alla figura di Maria, madre di Gesù. È il giorno in cui si ricorda la sua assunzione in cielo, corpo e anima, alla fine della sua vita terrena. Non si tratta di una morte, ma di una salita, di un ritorno pieno di luce. Un mistero profondo, celebrato con gioia e devozione. Nel corso dei secoli, la festa si radica sempre di più. A Roma, a partire dal VII secolo, le chiese dedicano il 15 agosto a Maria Assunta. I papi organizzano processioni, messe solenni, momenti di preghiera, ma non c'è un solo luogo o un solo momento preciso in cui tutto inizia. È un cammino collettivo, fatto di popoli, vescovi, comunità che sentono il bisogno di dare un significato nuovo a un giorno già speciale. Il mese di agosto, che già portava il nome dell'imperatore, ora si colora anche del nome della madre. Con il tempo cambia anche il nome della festa.
L'antica espressione feriae Augusti, usata in epoca imperiale, si semplifica nella lingua parlata, si fonde in un'unica parola più scorrevole, quotidiana. Ed è così che nasce il termine Ferragosto, un nome nuovo, sì, ma che racchiude secoli di storia, trasformazioni e significati, dal potere di Augusto alla devozione per Maria, fino alla festa popolare che ancora oggi unisce l'Italia intera. Tradizioni che non vivono solo nei libri o nei calendari, ma si vedono, si ascoltano, si respirano, perché nelle città e nei paesi Ferragosto è molto più di una festa religiosa, è un intreccio di riti antichi e gesti di comunità. Si organizzano processioni solenni, lunghe file di fedeli attraversano le strade, seguendo la statua della Madonna. C'è chi cammina scalzo per devozione, chi porta fiori, chi accompagna con canti e preghiere. Le campane suonano senza sosta. I balconi si adornano con lenzuola bianche, immagini sacre, lanterne. Ogni regione crea le sue usanze. A Palermo le celebrazioni durano più giorni e culminano con fuochi d'artificio spettacolari. In Abruzzo ci sono antiche preghiere in dialetto recitate dalle nonne. In Umbria si cucina la torta al formaggio solo per questa occasione. In Toscana le bande suonano davanti al Duomo, mentre i bambini ricevono una medaglietta con la Madonna. È un mosaico di riti, gesti, sapori e suoni che compongono un'Italia devota, ma anche profondamente festosa. E quando la celebrazione religiosa finisce, comincia la parte più popolare, i pranzi in famiglia, le tavolate all'aperto, le sagre, i giochi. I bambini giocano a rincorrersi, gli anziani raccontano com'era il Ferragosto di una volta. Si beve vino, si ride, si balla. È una festa che appartiene a tutti, credenti e non, perché unisce generazioni, crea memoria, rafforza legami. Il nome Ferragosto resta, anche se ora ha un'anima nuova. Le sue radici sono romane, la sua anima è cristiana, il suo spirito è profondamente italiano. Ma la storia non finisce qui, perché nel Novecento Ferragosto cambierà ancora una volta. Non per fede, non per riti antichi, ma per un nuovo bisogno, partire, viaggiare, scoprire. Una nuova Italia, fatta di treni, valigie e spiagge, sta per nascere e Ferragosto sarà ancora una volta protagonista. È il Novecento e l'Italia sta cambiando. Le città crescono, le fabbriche si moltiplicano, la vita si fa più veloce. Il lavoro occupa le giornate di milioni di persone, ma anche il desiderio di libertà, di natura, di tempo per se stessi, cresce piano piano. Ferragosto diventa allora l'occasione perfetta per prendersi una pausa che non è più solo religiosa o familiare, ma anche sociale e personale. E lo Stato lo capisce. Negli anni 30, durante il regime fascista, nascono nuove iniziative per offrire occasioni di svago e benessere ai lavoratori italiani. Una delle più note è l'Opera Nazionale Dopolavoro, che promuove attività culturali, sportive e ricreative in tutto il paese. È in questo contesto che prendono vita i treni popolari di Ferragosto, viaggi organizzati a prezzi simbolici, pensati per permettere anche alle famiglie meno abbienti di scoprire il mare, i laghi o la montagna. Un piccolo biglietto apriva una grande finestra sul mondo. I biglietti costano poco, ma valgono moltissimo. Per molti è la prima volta fuori dal proprio paese, il primo viaggio in treno,
la prima volta che si vede il mare. Si parte all'alba, con panini fatti in casa, cappelli di paglia e occhi pieni di meraviglia. I vagoni sono affollati, rumorosi, pieni di vita. Ma tutti sorridono, perché Ferragosto ora è anche questo, un giorno per sognare, un sogno condiviso, fatto di saluti alla stazione, di canzoni improvvisate, di foto in bianco e nero con il mare sullo sfondo. Le destinazioni sono semplici, ma piene di fascino. Rimini, Viareggio, Ostia, Napoli, il Lago Maggiore, le Dolomiti. Le spiagge si riempiono di famiglie con teli colorati, bambini che giocano con secchielli e sabbia, giovani che si tuffano in acqua gridando di gioia. Chi non può andare lontano si organizza con gite nei dintorni, pranzi all'aperto nei campi, una partita a carte sotto gli alberi. L'importante è stare insieme, respirare aria nuova, sentirsi liberi anche solo per un giorno. Col passare del tempo, Ferragosto si trasforma in un simbolo del turismo popolare. Negli anni 50 e 60, con il boom economico, sempre più italiani possono permettersi una vacanza vera. Le automobili diventano più comuni, nascono i primi villaggi turistici, gli alberghi sul mare si moltiplicano. Le famiglie partono con valigie di cartone legate con lo spago, con termos pieni di caffè, con bambini assonnati sui sedili posteriori. Ferragosto non è più solo un giorno, è il centro di un'estate che profuma di libertà, gelato, crema solare e nuove scoperte. Ma nonostante i cambiamenti, qualcosa rimane. Il bisogno di pausa, il valore del tempo condiviso, il gusto di una giornata diversa dal solito. Ferragosto continua a evolversi, ma non perde mai la sua anima, quella di una festa che appartiene a tutti. Una giornata in cui l'Italia si ferma, si guarda intorno e si ricorda di essere unita da nord a sud, da chi resta a casa a chi parte. E anche oggi, se prendi un treno il 15 agosto, potresti vedere ancora quei sorrisi antichi, quell'entusiasmo semplice, quella magia che da secoli attraversa l'Italia. Una magia che si rinnova ogni estate, puntuale, fedele, sempre viva. E oggi? Com'è diventato il Ferragosto nella vita quotidiana degli italiani? Le forme sono cambiate, certo, ma il cuore resta lo stesso. In tutta Italia, il 15 agosto è ancora un giorno speciale, un momento per staccare, ritrovarsi, respirare l'estate. Non importa dove ci si trovi, al mare, in montagna, in città o in campagna, perché Ferragosto riesce sempre a creare un'atmosfera tutta sua, un misto di leggerezza, memoria e voglia di vivere il presente. Molti partono per le classiche gite fuori porta, brevi viaggi di un giorno con amici o famiglia. Si prepara il pranzo al sacco, si carica la macchina o si prende un treno. Le destinazioni? Spesso semplici, un lago, una spiaggia, un bosco, luoghi in cui rilassarsi, chiacchierare, mangiare insieme. Le grigliate sono protagoniste, carne alla brace, verdure arrostite, risate che si mischiano al profumo del fuoco. È il sapore dell'estate italiana. C'è poi chi resta in città, che in questo giorno diventano silenziose, quasi sospese. I negozi sono chiusi, le strade tranquille, i ritmi rallentano. Ma anche in mezzo al cemento, qualcuno trova un modo per celebrare. Una cena sul balcone, un film all'aperto, una passeggiata al tramonto. Ogni gesto,
anche il più semplice, acquista un significato speciale. Per molti, la giornata inizia ancora con la messa dell'Assunta. Nei paesi, nelle chiese di quartiere o nelle cattedrali, il 15 agosto si apre con celebrazioni dedicate a Maria, tra fiori, canti e preghiere. È un momento di raccoglimento che precede la festa, un gesto che lega passato e presente, fede e identità. Poi, lentamente, la giornata si trasforma. Dalla quiete della preghiera si passa al calore dei gesti quotidiani. Tra modernità e nostalgia, Ferragosto si anima di piccoli rituali, nuovi o antichi. Le foto inviate agli amici, i messaggi di auguri, i brindisi al tramonto. E mentre qualcuno pensa al ritorno dalle vacanze, altri iniziano proprio in quel giorno il loro viaggio. Come se il 15 agosto fosse una soglia simbolica, un ponte tra la spensieratezza e la ripartenza. Ferragosto oggi è tante cose insieme, una festa, una pausa, un ricordo, un'occasione, ma soprattutto è una tradizione viva, non ferma nel tempo, ma capace di cambiare con noi anno dopo anno. E tu? Come lo vivi il tuo Ferragosto? Con chi scegli di condividerlo, di riempirlo, di ricordarlo? Così finisce la nostra storia di oggi, una festa che nasce da antichi calendari imperiali e trova un nuovo cuore nella devozione alla Madonna, tra processioni e partenze, silenzi e grigliate, città vuote e brindisi in compagnia. Ferragosto è uno specchio dell'Italia. Cambia con i tempi, ma non perde mai il suo significato profondo. È pausa, incontro, appartenenza, una tradizione che ogni anno si rinnova e che continua a unire un paese intero, anche solo per un giorno, un racconto che parla d'estate, ma anche di identità, di memoria, di come viviamo il nostro tempo. E se vuoi continuare a scoprire con noi storie che fanno battere il cuore dell'Italia, iscriviti al canale e attiva la campanella per non perdere le prossime storie qui su Il Cuore d'Italia.